il suo parere? Qual è la sua visione circa eventi di questa natura che dal punto di vista nazionale diventano regionali? Penso che Confindustria Abruzzo stia svolgendo appieno il proprio compito, perché riesce a organizzare iniziative di livello nazionale e internazionale coinvolgendo centinaia e centinaia di aziende in un'operazione che guarda al futuro. Oggi noi dobbiamo fare in modo che le nostre aziende possano confrontarsi con le realtà territoriali mondiali per fare in modo che i loro prodotti possano andare oltre la nostra nazione, e Confindustria Abruzzo svolge perfettamente questo ruolo anche con questa iniziativa. Connext portata in Abruzzo vuol dire coniugare tradizione e futuro, coniugare la soft economy con un territorio che si presta perfettamente a queste iniziative, e poi Pescara è una città effervescente, vitale, che ospita iniziative di questo genere in maniera puntuale, perché ha oltretutto una collocazione geografica ottimale e ha la voglia anche di mostrarsi al mondo con questa immagine fresca che ha e che oggi si coniuga perfettamente con le iniziative che Confindustria porta avanti. Questa dell'Aurum è una suggestione che è diventata realtà, era una fabbrica che 100 anni fa era avanti 100 anni perché era assolutamente innovativa, oltretutto il nome Aurum è stato dato da Annunzio, e adesso è diventata una grande fabbrica di idee in cui le imprese oggi si confrontano, ma si confronta la cultura, si confronta il territorio, si confronta la tradizione. Ecco, oggi l'Aurum è diventato un punto di riferimento forte per tutte le iniziative che vogliono avere un marchio chiaro di qualità, e Pescara sicuramente si presta molto a queste iniziative che oggi hanno grande successo.